Il mio primo viaggio in Brasile è stato molto fortunato perché ho avuto il piacere di camusciare Catano Veloso. Vado a un concerto il pomeriggio, non c'è niente da fare per incontrarlo. Di sera andiamo a Rio Vermeglio, che è una zona diciamo storica e classica di Salvador del Bahia, in un locale. Gli amici dissero, guarda qui c'è Caetano, siamo entrati lì, abbiamo ascoltato il concerto e poi un amico mio, un brasiliano, ha voluto che io cantassi una canzone per Caetano, Caetano l'ha accettato. Ho cantato una canzone napoletana, Luna Rossa, che fa parte di un album di Caetano che l'ha dedicato a Fellini, quindi usando il suo arrangiamento, il suo modo di intendere la musica napoletana, io che sono un suo fan, ho trovato campo libero nell'avere il suo applauso, quindi la sua riconoscenza e il suo stare insieme per una sera, quindi per me è un grande onore. Grazie. Grazie. Grazie.